Ennesima ondata di maltempo in arrivo, il sindaco di Marostica domani chiude tutte le scuole. Maltempo, l'allerta è arancione con Muson dei Sassi e Avenale che tornano a far paura. Cambio di rotta della sindaca Pavan sull'ecopiazzola di San Vito e nei quartieri ci si chiede il perché. Campagna elettorale, Bonaccini lancia la volata a Campagnolo e parla di sanità. Valsugana, Valdastico e Pedemontana, le infrastrutture nel mirino del viceministro Bignami. Lupi scatenati in altopiano, ennesima predazione e il sindaco di Rozzo tira in ballo la regione. Rubava le piante dal vivaio ma viene incastrato dalle telecamere e denunciato. Gli studenti di Irigem ridanno vita ai gessi di Francesco Rebesco già posizionati in biblioteca a San Zenone. Piazzola sul Brenta ospita i cani sfollati dal canile di Merlara. Un cordiale buonasera a tutti voi telespettatori, ben ritrovati al nostro consueto appuntamento con l'informazione di Bassano e dintorni. In apertura ancora il maltempo, nuova ondata di maltempo in arrivo e così il sindaco di Marostica decide di chiudere tutte le scuole di ogni ordine e grado per precauzione. Non dormirà sonni tranquilli questa notte Marostica, prevista una nuova ondata a maltempo e torna la paura per le frane. Io sono con il sindaco Matteo Mozzo, buonasera sindaco. Buonasera Sharon, buonasera a tutti i telespettatori. Sono cambiati i piani, cosa succederà? Sì, sono cambiati i piani, diciamo che in realtà è una conferma di quelli che erano i nostri pronostici purtroppo e anche dei vari bollettini che si sono susseguiti. Stiamo vivendo una situazione emergenziale da 10 giorni con 44 frane confermate sul territorio comunale, di cui la situazione più impegnativa riguarda l'abitato di Crosara, dove le frane rilevate all'inizio 5, ora sono 6, questo grazie ai nuovi rilievi fatti con i droni speciali della regione. Ci hanno confermato un ulteriore ammasso di terra che si è depositato sul fondo di questa valletta che è prospiciente dietro l'abitato di Crosara. Quindi verranno evacuate le famiglie? Sì, esatto, adesso stiamo predisponendo le ordinanze e verranno evacuate le famiglie già avvisate, preavvisate nei giorni scorsi. Tutte quante le famiglie, da quanto so, hanno già trovato delle soluzioni presso parenti, amici o familiari. Terremo comunque la sala, quella lì a disposizione e sicura per la cittadinanza nel caso qualcun altro volesse anche solo sentirsi più sicuro. Ci sarà un monitoraggio notturno a partire dalle ore 9 circa. Sono state montate già le 2 torri faro e una torre più un pallone faro, proprio per tenere illuminata a giorno nel caso ce ne fosse bisogno la frazione. Nel caso ci fosse una colata, la provinciale sarà chiusa. E questo è anche uno dei motivi per i quali dobbiamo tenere chiuse le scuole. Non è solo una situazione di criticità in collina, ma anche di pianura. Abbiamo anche il problema dell'Onghella, che dopo i lavori fatti ieri, giustamente sono stati messi in sicurezza prontamente dal consorzio, ma comunque resta un sorvegliato speciale. Sindaco, un'emergenza con la E maiuscola, incrociamo le dita. Sì, un'emergenza con la E maiuscola che però sapremo affrontare con i nostri grandissimi volontari e con tutto il personale tecnico comunale. E allerta maltempo che viene classificata arancione con Muson dei Sassi e Avenale che tornano a fare paura. È arrivato un bollettino meteo regionale, il CFD, che vede la zona nostra in allerta arancione con una previsione di superamento della seconda soglia di sicurezza del Muson, e questo ci induce, oltre che obbligarci per certi aspetti ad aprire il COC ed alzare la soglia dell'attenzione anche in virtù dei fatti che abbiamo patito le settimane scorse. La conta dei danni non è ancora chiusa, che una nuova allerta sta mobilitando diverse zone del Veneto, in particolare i bacini Piave e Pedemontano, Alto Brenta, Bacchiglione Alpone, Basso Brenta, Bacchiglione. Si riattivano quindi i COC, i centri operativi comunali delegati a gestire eventuali emergenze, come quello di Via Lovara a Castelfranco. Riecco dunque il Muson dei Sassi che torna a far paura, ma non c'è solo il Muson, come ha dimostrato la cronaca recente, soprattutto nella città del Giorgione, tra Bella Venezia e le vie a ridosso
corso del centro. È un altro attenzionato speciale, la Venale. Adesso sono in contatto con il consorzio di bonifica Piave per capire la situazione delle casse e come eventualmente loro si preparano a questa nuova ondata di maltempo. In allerta quindi il sistema delle casse di espansione che nelle ultime 2 ondate ha evitato, testuali parole di Marcon, l'apocalisse. La precauzione, pur evitando facili allarmismi, è massima. Non c'è alcun segnale che oggi ci dica che la Venale o il Muson traciminano, e però nel momento in cui dovesse succedere, se siamo pronti, evitiamo ulteriori danni. Al momento quindi a Castelfranco le scuole restano aperte. Ha deciso diversamente il sindaco di Loria, Simone Baggio, per quanto riguarda la frazione di Bessica, dove nelle settimane scorse il Brenton aveva tracimato. Chiuderò la scuola primaria di Bessica di Loria, che sappiamo è forse la frazione che è più critica dal punto di vista idraulico nel comune di Loria, e mi sono confrontato con il referente della materna sempre di Bessica, Don Paolo Furlan, e abbiamo concordato assieme di chiudere anche la materna. Speriamo non serva, ma siamo pronti ad affrontare un'eventuale nuova emergenza. Cocca aperto a San Zenone degli Ezzelini, dove sorvegliata speciale torna all'area di Careinati. Marconi intanto si rivolge direttamente ai concittadini. Come presumo abbiano ancora in dotazione i sacchetti di sabbia, di mettersi in stato di allerta nella speranza che sia vana e che non serva a nulla, ma avendo a disposizione i sacchetti di sabbia che si mettano in protezione e in sicurezza. Dunque, domani sono previste precipitazioni intense sul Bassanese e sui rilievi, con il pericolo di colate di fango e piovaschi localmente anche molto intensi che potrebbero far esondare fossati e scoli. Lo annuncia la Protezione Civile regionale, che sottolinea la durata dei fenomeni fino a domani sera. Adesso cambiamo decisamente argomento, passiamo a una questione che riguarda Bassano e riguarda la politica bassanese. Cambio di rotta dell'amministrazione Pavan sull'ecopiazzola di San Vito. Dopo la raccolta di firme, dopo insomma anche i tanti servizi di Rete Veneta, arriva questo tentativo di ascolto da parte della sindaca verso i cittadini, ma è polemica nei quartieri. Vediamo perché. Ecopiazzola a San Vito, disponibilità all'ascolto e al dialogo. Inizia così un post su Facebook della sindaca Elena Pavan, che apre al dialogo con i residenti di San Vito inviperiti per la decisione dell'amministrazione di costruire una piazzola di raccolta rifiuti nell'area di sgambamento cani del popoloso quartiere. Comprendiamo i dubbi dei cittadini, conferma la sindaca, che spiega sui social di essersi attivata con Etra per trovare una soluzione alternativa. Soluzione che sarebbe già arrivata con la proposta di trasferire il progetto nell'ex caserma Fincato. La priorità è ascoltare i cittadini, conclude la Pavan, che invita i residenti a farsi portavoce delle esigenze della città e dice: sono qui per ascoltarvi e recepire i suggerimenti. Saranno lieti di saperlo i residenti di San Lazzaro, ad esempio, che hanno dovuto salire sulle barricate per combattere il progetto che avrebbe dovuto portare capannoni, asfalto e cemento nell'ultimo lembo di campagna bassanese. Fino all'ultimo minuto del Consiglio Comunale fatidico del luglio scorso, che ha sancito la bocciatura del piano portato avanti proprio dall'amministrazione Pavan. Cittadini e residenti si erano lamentati del muro che si sono trovati davanti e del mancato ascolto da parte della giunta, creando una situazione che ha portato addirittura alle dimissioni del consiglio di quartiere. Saranno lieti di sapere che la priorità è ascoltare i cittadini, anche i residenti di Via Vial, che vorrebbero salvare i loro amati alberi dall'arrivo di una piastra per sport all'aperto. Chi si è esposto per fermare il progetto è stato accusato di voler strumentalizzare un percorso che è molto simile a quello dell'ecopiazzola di San Vito. Insomma, bene hanno fatto i residenti di San Vito a consegnare in municipio le firme contro l'ecopiazzola, facendo sentire la propria voce. Ma qualcuno potrebbe anche dire che a Bassano non tutte le voci vengono ascoltate nello stesso modo, e quel che oggi è ascolto qualche mese fa era una porta chiusa, o peggio ancora un'accusa di strumentalizzazione politica. Ma il suono, le voci, gli echi della città, si sa, vivono di vita propria. A seconda della geografia e del momento possono rimbalzare in alto o cadere giù in fondo alla Brenta, che li porterà lontano dalla città verso il mare dell'oblio e del silenzio.
E noi come sempre continueremo a seguire la vicenda e a raccontarvi tutti gli sviluppi dando voce ai cittadini. Adesso restiamo nell'ambito della politica, ma parliamo di campagna elettorale. Il governatore dell'Emilia Romagna, Stefano Bonaccini, in città a sostegno di Roberto Campagnolo. Bassano può essere di più. Parole di Stefano Bonaccini, presidente della regione Emilia-Romagna, in perfetta sintonia con lo slogan della campagna elettorale di Roberto Campagnolo. Il governatore emiliano è arrivato in città per la volata finale della corsa verso il ballottaggio, appoggiato da tutta la coalizione del centrosinistra bassanese. Abbiamo unito, ci siamo trovati d'accordo su idee, dalle altre parti si sono divisi. Oggi il fatto che Stefano Bonaccini sia qui mi fa molto piacere, un presidente di regione importante, attento ai temi del nord, bravo amministratore. L'Emilia Romagna in questi anni è cresciuta molto sul versante dei servizi, mentre in Veneto ad esempio sulla sanità noi abbiamo perso posizioni. Fra i temi caldi, non solo in campagna elettorale, Bonaccini a Bassano ha parlato di sanità e dei problemi riscontrati in città parlando con i cittadini. Dovrebbe inquietare gli elettori di destra veneti che se gli chiedi sta migliorando o peggiorando la sanità pubblica, ti rispondono mediamente tutti, mi raccontate, no? Lo chiedo in giro, peggiorando, perché hanno in testa il modello lombardo, che è un modello che è poca sanità territoriale, mentre bisogna spingere su ospedali di comunità, case di comunità, assistenza domiciliare, ed è un modello che per oltre metà è privato. Allora noi dobbiamo dire ai cittadini, anche chi ha votato Lega e Meloni in Veneto, ma che non ha magari un conto corrente bancario così importante, che andremo sempre più con le scelte del governo di destra, di cui fa parte però anche la Lega, verso un modello che è quello delle vecchie mutue. Chi avrà un'assicurazione privata in tasca o chi ha un conto corrente bancario alto potrà curarsi. Chi è in condizioni socio-economiche non solo di povertà ma magari anche non proprio felici rischierà di non potersi curare, perché oggi per le visite per cui ci voleva 2 mesi o 3 mesi per curarsi spesso ci vuole 1 anno, a volte sono persino chiuse le liste di attesa, quindi lo vedono tutti. Tema cruciale in questa campagna elettorale anche le infrastrutture, ne ha parlato oggi il viceministro Bignami. La campagna elettorale corre spedita a Bassano e vista la velocità e in alcuni casi la lentezza fatta registrare su alcuni tratti, parlare di infrastrutture del territorio è un modo per fotografare la situazione di un bassanese a livello logistico ed economico al centro del triangolo tra Valsugana, Valdastico e Superstrada Pedemontana. In città il viceministro alle infrastrutture e ai trasporti Galeazzo Bignami è intervenuto sul tema a margine di un incontro a sostegno della coalizione di Fratelli d'Italia. Sicuramente esiste un problema laddove le opere non dovessero essere completate, pensiamo soprattutto al collegamento da Valdastico verso nord, dove ci sono delle proposte messe in campo dalla Regione Veneto oltre che dalla provincia di Trento in ordine al completamento di infrastrutture, su cui occorre necessariamente anche la risposta che dobbiamo dare sulla Valsugana, nel senso che lì in intervento sulla strada statale bisogna sciogliere dei nodi esistenti con dei colli di bottiglia che oggi gravano sulla fluidità dell'infrastruttura, consapevole del fatto che questi interventi di cucitura giovano al territorio ma che non possono esaurirsi su una sola asse di collegamento. Sulla Pedemontana e la polemica legata a costi-benefici, il viceministro commenta così. Mi sembra che si stiano riprendendo dei flussi interessanti, bisogna poi capire se questi sono in linea con il piano economico-finanziario che è stato immaginato quando l'opera è stata realizzata. Infine, Bignami rimarca l'importanza strategica e politica di Bassano. Evidentemente è la porta d'accesso rispetto al nord, i collegamenti verso il Trentino e non solo, perché è un nodo fondamentale. Credo che Fratelli d'Italia abbia un ruolo altrettanto importante, perché non può interpretare, come magari altri fanno, la propria presenza su questi territori come territori dove va messo una bandiera, ma deve svolgere con responsabilità un ruolo strategico. Cambiamo decisamente argomento, passiamo alla cronaca. Faceva la spola dal vivaio portando in spalla le piante sottratte, pensava di averla fatta franca, un 44enne italiano identificato e denunciato dai carabinieri di Riese Pio X per furto aggravato. L'uomo nella notte si è introdotto in un vivaio della Pedemontana in cui il proprietario si è accorto solo successivamente dell'ammanco di una quarantina di piante e di arbusti. Grazie alle immagini il ladro è stato pizzicato.
pizzicato. E adesso ci spostiamo in altopiano, ennesima predazione di lupi a Rozzo, il sindaco tira in ballo la regione. Ora da Rozzo per segnalare l'ennesimo attacco di un lupo ad animali domestici che vivono vicino alle nostre case. Questa volta ad essere predato dai lupi Nerino, capretto tibetano, mascotte dell'azienda Zecchinati, un animale del cuore per tutti i bambini del paese che ogni giorno facevano tappa al recinto per una carezza o una manciata di erba. Era divenuta la mascotte non solo nostra dell'azienda e dei clienti dell'agriturismo, ma di tutti i bambini che passeggiavano per di là. Siamo in centro al paese. L'allarme alle prime luci del mattino ha avvistato un lupo passeggiare tra le vie di Rozzo in zona cimitero con una preda nera tra le fauci. Nerino infatti è stato catturato e poi sbranato nei prati vicino al centro abitato. Purtroppo siamo corsi subito a vedere, abbiamo trovato il nostro recinto aperto proprio nella giuntura, è riuscito a spaccare il ferro e entrare nel recinto e portare via il nostro Nerino. A Rozzo ormai c'è paura, quarta predazione nel giro di pochi mesi, sempre a pochi passi dalle case e da zone frequentate anche da bambini. Amministrazione comunale e comunità insieme decisi a far sentire la loro voce. Lunedì sera ho convocato tutti gli allevatori o le persone che sono state interessate agli attacchi del lupo. Prepareremo una nota scritta per la regione e per tutte le persone che ne hanno competenza per vedere difesi i nostri diritti e per mettere in sicurezza una realtà territoriale che ormai è veramente compromessa e che non può più essere accettata così com'è. Ancora cronaca, un'auto è uscita di strada finendo in un fossato fermandosi a ridosso di una recinzione. L'incidente, causato probabilmente da un malore del conducente, è avvenuto in via Asolana a Onè di Fonte questa mattina. Ferito l'automobilista, sul posto sono intervenuti gli operatori del SUEM 118, i vigili del fuoco e i carabinieri. A Borso del Grappa, scontro tra due veicoli, un'auto è finita capovolta a bordo strada, l'altra invece ha terminato la corsa dentro un fossato. E adesso parliamo di settore oleario che guarda alla nuova annata con speranza e ottimismo. L'agricoltura è in ginocchio dopo le ondate di maltempo dei giorni scorsi. Orti devastati, fruttetti dimezzati e campagne letteralmente imbevute d'acqua, con il comparto che guarda al cielo a ogni nuvola di passaggio. Questa situazione drammatica non sta però intaccando gli oliveti della Pedemontana, anzi. Finora le piogge non hanno creato particolari problemi. La stagione è stata buona, un inverno con poco freddo ma la giusta quantità di freddo perché l'olivo ha anche fame di freddo. Poi la primavera ha permesso una buona fioritura, adesso siamo al 40-50% della fioritura e sta promettendo molto bene. In questo momento serve il giusto equilibrio fra temperatura e precipitazioni. Importante è che nei prossimi giorni ci sia il giusto sole e vento per l'impollinazione e che le piogge non siano esagerate, quindi per ora promette tutto bene. Speriamo poi che i parassiti, che i batteri che finora sono stati limitati possano non svilupparsi e non creare i danni del passato. La speranza per questa annata olearia è molto alta, dato che l'ultima non è da annoverare fra le migliori per la Pedemontana. L'anno scorso era partita molto bene la stagione, un po' come ora, poi il caldo eccessivo di giugno avvenuto all'improvviso ha fatto sì che quelle famiglie di funghi, fomi che stanno studiando, una volta non davano problemi, ora si sviluppano con i cambi di clima molto più rapidamente e hanno creato proprio la caduta delle olive chiamata cascola. Come il vino, anche l'olio deve affrontare i cambiamenti climatici e le sfide del futuro, che partono sempre e comunque dalla coltivazione dell'olivo. L'olivo è una pianta che ha una resistenza enorme, ha una lunga vita, però ha particolare difficoltà ad adattarsi. E poi c'è un altro problema che stanno studiando, proprio quello di questi funghi, perché bisogna trovare gli antidoti, il prodotto che sia messo in olivicoltura. Ci spostiamo adesso a San Zenone degli Ezzellini, dove sono state restaurate 5 statue di Francesco Rebesco. La nuova Casa della Cultura a San Zenone degli Ezzellini si impreziosisce di 5 tesori restaurati e riconsegnati alla comunità,
custoditi nello scrigno della nuova biblioteca nella Barchessa di Villa Rubelli, fra l'abbraccio dei libri e gli sguardi ammirati di studenti, lettori e frequentatori di uno degli edifici storici più importanti del territorio. I 5 tesori sono i 5 modelli in gesso di Francesco Rebesco, a cui gli studenti del secondo anno del corso di tecnica del restauro dei beni culturali dell'Irigem hanno dato nuova vita, e il risultato è sotto gli occhi di tutti. Il Comune di San Zenone ci ha affidato proprio il restauro di 5 sculture molto importanti di Francesco Rebesco, e quindi siamo riusciti a portarle a termine proprio per l'inaugurazione della biblioteca. Hanno lavorato molto bene perché erano molto complicate, diciamo una situazione di difficoltà abbastanza alta. Avevano uno sporco abbastanza importante, qualche crepa, molta muffa, insomma sculture che naturalmente erano rimaste qui decenni e adesso sono diventate proprio opere a tutto tondo, opere d'arte museali, diciamo. Prima una diagnostica attenta svolta nei laboratori dell'ente di formazione professionale a Rosà, poi si è passati alla pulitura e al restauro personalizzato per ogni singola statua, con gli studenti Irigem orgogliosi di aver ridato nuova vita a un pezzo di storia, anzi a 5. Inizialmente un po' di timore, bisognava capire tante cose, abbiamo fatto tutte le diagnosi iniziali e poi sicuramente adesso vederle qua, averle restituito loro in qualche modo anche una certa vitalità, un poter avere a che fare anche con la comunità è sicuramente una grandissima soddisfazione. Una soddisfazione che adesso è ammirazione di tutti per tutti. Il canile di Merlara nella Bassa Padovana è a rischio inondazione, così alcuni cani sono stati trasferiti a Piazzola sul Brenta. La bomba d'acqua che si è scatenata qualche giorno fa sul Frattagorzone nella Bassa Padovana ha messo a rischio inondazione anche il canile di Merlara. E così il parco zoofilo di Piazzola sul Brenta, che in 20 anni ha raccolto quasi 6.000 cani, ha raccolto l'allarme e alcuni amici a quattro zampe sono stati immediatamente trasferiti lì. Oltretutto le due realtà avevano firmato qualche anno fa un patto di reciproca assistenza in caso di calamità naturali, e la solidarietà ha coinvolto anche le persone oltre che gli animali ospitati nelle due strutture. La coordinatrice dei dipendenti del canile di Presina, infatti, ha avuto la casa allagata nell'inondazione del 28 febbraio a Vicenza, ed è partita così dal canile San Francesco una gara di solidarietà sui social, e proprio il canile ha aiutato lei e la sua famiglia a sistemare l'abitazione. In prima serata il focus del nostro direttore Luigi Bacialli, gli ospiti di questa sera Pietro Bean, Paolo Benvenu, Anna Brondino, Fabio Bui, Pietro Dalla Libera, Isabella Dotto, Alvise Ponzetta e Marina Sorina. È davvero tutto per questa edizione di TG Bassano. Io come sempre vi ringrazio per aver scelto la nostra informazione e vi auguro un buon proseguimento di serata sempre su Rete Veneta.